Dove hai rimasto? Sono le ghiaghe Figli, chi c'è? Sono buoni quelli Ma chi c'è? Sei là? Ciao, Celina Eh? Che ecco? Ciao Cuccolina Ciao Guarda gli amici che fai oggi Tanti amici Per la nuvola Per la nuvola Perfetto, contentissimo Cuccolina Pelo morbido che ha Eh? Proviamo Che bello Ieri abbiamo fatto anche le ghiaghe per prima volta Così E' troppo bellino Ma questo è un ciappettino Che bello che sei Che bello Che bello Che bello Che bello Che bello